Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like. Perché il miglior supporto per noi. Abbiamo condiviso un matrimonio pieno di amore. E abbiamo avuto due figli meravigliosi che ci adoravano entrambi. Ho avviato la mia attività di paesaggista. Che è diventata un'impresa multimilionaria. E ci ha permesso di condurre una vita ricca. E soddisfacente. Mai e poi mai mi sarei aspettato il tipo di discorso che mi amoglie ha pronunciato. È stato come se una tonnellata di mattoni mi fosse piombata addosso mentre ero seduto sul divano, con lo scotch in mano, ed ascoltarla mentre riflava. Che da quando i nostri figli erano partiti per l'università stava combattendo contro la depressione e l'infelicità. A me il nostro matrimonio sembrava perfetto. E questa riflessione mi ha colpito duramente. Emily ha poi spiegato che Roby della contabilità è stato un amico intimo che ha aiutata a superare le sue difficoltà emotive, cosa del tutto nuova per me. Era strano, perché non aveva mai parlato di depressione o turbamento prima d'ora. L'idea che mia moglie si appoggiasse a un altro uomo per avere un sostegno emotivo era ghiato l'orosa. Ma sentire che voleva star con lui fu devastante. Roby B, come si è scoperto, è sposato con 3 figlie piccole e finge di essere un consulente, mentre in realtà è solo un predatore, pronto ad avventarsi su donne sposate vulnerabili e attraenti senza alcun legame. Mark, non posso tenerte lo nascosto e spero che tu capisca, disse. Ma ho bisogno di farlo per me stessa. So che sembra egoista. Ma concedimi questa notte per vedere come fea. Naturalmente ero furioso e volevo gridare. Ma conoscevo mia moglie abbastanza bene da capire che una volta presa la decisione non si poteva tornare indietro. Quando terminò il suo annuncio, rimasi seduto, senza espressione. A fissarla mentre lei si agitava nervosamente da sola sulla poltrona. Il silenzio era assordante. E mi rifiutai di dire una parola. Invece, finì il mio scotch, mi alzai e cominciai a lasciare la stanza. Mark, non ignorarmi. Smetti di tenere il broncio e di comportarti in modo infantile. Stia succedendo e avevo bisogno di dirtelo prima di far qualcosa. Non ti tradirei mai e tu devi sapere tutto quello che succede. Siamo sempre stati onesti l'uno con l'altra. E non ti mentirò mai, mi supplicio. La guardai, con uno sguardo probabilmente pieno di fredda furia. La vidi ragomitolarsi su se stessa. Coleghino ci stretta al petto, mentre mi dirigevo verso la nostra camera da letto. Preparai i vestiti e gli articoli da toilette per 2 giorni. Poi, senza dire una parola, passai davanti a Emily e andai verso la mia auto in gras. Lei mi seguì, gridando. Ti prego, Mark, non andar. È solo un appuntamento. Tutto qui andrà tutto bene. Solo una notte, di sicuro può concedermi la dopo 20 anni. Scossi la testa incredula mentre mi allontanavo, incapace di digerire le sue parole. Quel giovedì sera mi sono registrato al Ritz-Carlton. Sì, il Ritz-Carlton, nonostante costasse $100 a notte. Non mi importava. Se dovevo soffrire,
volevo almeno godermi l'ambiente circostante. Le telefonate e I messaggi di Emily iniziarono immediatamente. E, dopo aver inviato una sola risposta, bloccai il suo numero. Le scrissi semplicemente che non mi sarei fatta sentire. Fino al mio ritorno a casa sabato, dopo il suo tradimento. Sono sicuro che quelle parole l'hanno ferita profondamente. Il giorno dopo, al lavoro, chiesi alla mia segretaria di bloccare tutte le chiamate di mia moglie e di ordinare alla sicurezza di non farla entrare nell'edificio. Avevo un piano in corso e non avrei permesso che qualcosa lo facesse deragliare. Sono Mark Harris, un uomo di azione. Al lavoro e tra gli amici sono conosciuto come il uomo di riferimento. Quello che porta a termine le cose. Le persone mi rispettano per la mia leadership e affidabilità. A casa ho interpretato il marito rilassato e accomodante. Ma sembra che il mio approccio sia stato un errore. Avrei dovuto essere più fermo, più autoritario a casa. Ma amavo mia moglie e lo resa la mia regina. Una volta, ho riso del detto. Trattala come una regina e lei ti tratterà come un servo. Ma ora sembrava la mia realtà. Venerdì mattina ho chiamato mio fratello, un detective di Miami, e ho chiesto il suo aiuto. Gli spiegai la situazione. E lui mi mise in contatto con uno dei suoi collaboratori, Nathan Wells, un investigatore privato. Nathan, sono il sergente Miller. Abbiamo bisogno del tuo aiuto stasera. Mio fratello ha bisogno che tu segua a sua moglie. E raccolga quante più informazioni possibili sul suo appuntamento. E entro sabato mattina. Dobbiamo sapere il suo indirizzo di casa. Il numero di telefono, tutto. Prendi le targhe e mandami tutti I dettagli stasera. Le foto di loro due insieme sarebbero perfette. Ma per ora ci servono le informazioni di base. So che il preavviso è breve, ma sono in debito con voi. Quindi non prego di aiutarci. Miller lo farò, rispose Nathan. Ti darò il numero di telefono e l'indirizzo stasera. E il resto delle informazioni seguirà domani. Che cosa hai per me? Sì, per ora è perfetto, confermai. Ti mando l'indirizzo della moglie, l'orario di partenza e il nome del suo accompagnatore. Mi hanno detto che lavora con lei alla Brokers Unlimited. E che si chiama Robbie. Non dovrebbe essere troppo difficile per lei. La moglie di Robbie torna a casa verso le 70:00. Ma poiché non sappiamo quando inizia il loro appuntamento, avremo bisogno di qualcuno che stazionerà davanti a casa sua. Prima di allora perseguirla quando Robbie andrà a prenderla. È tutto quello che ci serve per ora. Mandami l'indirizzo. E io mi occuperò del resto. Mark ascoltò con attenzione la telefonata del fratello. E provò una ciupa soddisfazione al termine della conversazione. Il suo piano stava andando in porto. E era determinato a cogliere di sorpresa la moglie infedele. La strategia di Mark richiedeva un'azione rapida. Così, mentre la coppia traditrice era fuori a cena, pianificò anche una visita alla moglie di Robbie per informarla della situazione e di dove si trovassero in quel momento suo marito ed Emily. La sua prossima telefonata fu a Frank, un amico di lunga data che aveva affrontato un divorzio difficile e aveva rinunciato al matrimonio per sempre.
Frank soddisfaceva le sue esigenze con le escort. E ora Mark capiva perché. Era una soluzione più semplice e meno disordinata. Rispetto a quella di avere a che fare con un coniuge traditore. Mark ha contattato Frank. E ha organizzato un appuntamento notturno con una giovane e attraente bionda. Ha aggiunto una mancia extra di $1,00 a causa delle circostanze insolite. E ha specificato che stava cercando la girlfriend experience. In cui la escort si comporta come una partner affettuosa. Dal momento in cui si incontrano, Mark ha chiarito che se la moglie si fosse presentata, la escort avrebbe dovuto fingere di essere una semplice donna incontrata di recente e non rivelare il suo status professionale. Sapeva che Emily sarebbe probabilmente passata a vederli insieme. Quindi era pronto a ricambiare il favore con un po' di fantasia. Dovevano incontrarsi al suo hotel per bere qualcosa. E fare conoscenza prima che iniziasse il vero divertimento. Emily, essendo nel settore immobiliare, aveva una casa aperta ogni sabato. E non tornava mai a casa prima delle 18. Questo sabato non sarebbe stato diverso. Riflettendo sulla dichiarazione di indipendenza di Emily di giovedì sera, Mark ricordò come lei si fosse seduta sul divano, furiosa per la loro conversazione, rivolgendosi con rabbia a una stanza vuota. Non posso credere che si sia comportato in modo così infantile, mormorò lei. Il modo in cui se ne è andato senza dire una parola, che idiota. Emily prova a chiamare e a mandare messaggi a Mark. Sempre più frustrata ogni tentativo di risposta. Finché non arriva un messaggio. Il messaggio sul tradimento la fece rabbrividire e riconsiderare i suoi piani. All'inizio aveva liquidato l'idea del tradimento come una serata divertente. Ma ora, con il tradimento incombente, aveva iniziato a ripensare al suo approccio. Si convince che si trattava solo di una notte e che Mark avrebbe dovuto superarla. Si assicurò che lui l'avrebbe perdonata e che lei si sarebbe fatta perdonare la sera successiva. Non può rifiutarmi, pensò. Eso esattamente come fargli dimenticare tutto questo. Il venerdì sera, tornando in una casa vuota, Emily riconsiderai i suoi piani. Doveva uscire con Robbie o chiamare Mark per tornare. Non vedeva l'ora di uscire. E decise di portare a termine ai suoi piani. Dopo aver fatto un bagno caldo, essersi depilata le gambe e aver applicato la sua crema preferita, si sedette al tavolo del trucco, trasformando il suo aspetto in quello di una donna sensuale, mentre guardava il suo riflesso e finiva di acconciarsi i capelli. Ammirò il suo aspetto, infilandosi in un abito corto e sexy. Tolse le etichette del vestito e lo appese. Poi indossò le calze e il reggiscalze che aveva comprato quel giorno. Mentre si aggiustava le calze, ricordò tutte le volte che Mark le aveva chiesto di vestirsi in modo provocante. Provò un senso di colpa pensando al giorno di San Valentino, quando Mark le aveva comprato della lingerie sexy da Victoria's Secret e a come lei aveva reagito. Il dolore sul volto di lui quando lei aveva rifiutato il regalo era ancora fresco nella sua mente.
Emily esitava. Valutandosi annular l'appuntamento con Roby. E riconciliarsi con Mark. Ma l'emozione dell'imminente srata con Roby. Supro rapidamente il senso di colpa. Si scrollo di dosso l'inquietudine. Entro nel vestito di seta. E lo chiuse con la zip. Soddisfatta della sua decisione di evitare il reggiseno. L'effetto fu impressionante. Ammirò le sue lunghe gambe. Le calze di nilo nere. I tacchi alti e i suoi seni pieni che ondeggiavano dolcemente sotto il vestito. Con i capezzoli visibili attraverso il tessuto sottile. Sembra una piccola sgualdrina. Mi esaltante, penso. Non vedo l'ora di vedere la reazione di Roby. Ma devo chiarire che stasera non c'è sesso. Solo cena e ballo. Nonostante si convincesse che si trattava solo di un appuntamento. Sapeva di avere dei desideri che non riusciva a reprimere del tutto. L'eccitazione di uscire con Roby. Che aveva in mente da un mese. Stava per diventare realtà. Era determinata a divertirsi. Indipendentemente dal comportamento infantile del marito. Emily era sicura che alla fine Mark avrebbe capito. Le avrebbe permesso di godersi la serata. Visto che aveva sempre assecondato i suoi desideri. Lo amava per questo. Ma poi arrivò l'ultima telefonata di Mark. Decide di dare a Emily un'ultima possibilità di ripensarci. E di salvare il loro matrimonio. È stato difficile per Mark mettere da parte il suo orgoglio. E fare questa telefonata. Ma il suo amore per Emily era ancora forte. Ed era disposto a riprenderla se lei avesse annullato l'appuntamento. Mark progettava di ingoiare la sua dignità. Umiliarsi e implorare Emily di riconsiderare la sua decisione. Emily, vedendo la telefonata di Mark, provò una vita di nervosismo e di senso di colpa. Mentre ammirava il suo riflesso. E riconosceva le sue intenzioni tutt'altro che oneste. Aveva ancora bisogno di sentire Mark. E sperava che lui accettasse la sua scelta. Mark, grazie per averci amato. Mi manchi tanto e ti voglio un bene dell'anima. Quando torni a casa tesoro. La voce di Emily tremava mentre parlava. Ciao Emily. Anch'io ti amo ed è per questo che ti amo. Mi manchi terribilmente. E mi si spezza il cuore per quello che ha intenzione di far. Ti prego di non uscire con me. Ti prego, resta a casa. E io farò da te a far tutto quello che vuoi. Ti giuro che ti renderò felice e sarò l'uomo di cui hai bisogno. Se c'è qualcosa che non sto facendo bene, lo sistemerò. Annulla questo appuntamento e salva il nostro matrimonio. Ti prego, Emily. Sentendo la voce di Mark e le sue parole imploranti. Emily provò una vita di compassione. La sua vulnerabilità lo faceva sembrare debole e patetico. Il che le dava un ingiustificato senso di potere. Sapeva che Mark la amava profondamente. E che la loro storia insieme ai loro figli. Era abbastanza forte da permettergli di restare insieme. Oh Mark, ti amo così tanto. E non vedo l'ora di passare la nostra vita insieme. Disse Emily, con la voce piena di lacrime. Devo farlo stasera. Ma questo non cambia quello che provo per te. È solo una notte in cui posso uscire ed essere un po' sbriciolata. Ti prego di capire e di darmi questa unica possibilità. Ti prometto che sarò di nuovo tuo per sempre.
mi dispiace di averti ferito. Ma la stai facendo troppo lunga. È solo una cena e un drink con un amico, niente di più. Stasera sarò a casa e di nuovo tua. Domani potremo parlare e tu potrai reclamarmi come tua moglie. Ti amo, Mark, ma devo andare. Mentre riatacciava, Emily cercò di mantenere la calma. Asciugandosi accuratamente gli occhi per evitare di sbavare il trucco. Guardò il suo riflesso nello specchio. E parlò dolcemente a se stessa. Probabilmente penserà che sto facendo la stronza. Ma Mark mi dispiace. Devo farlo per me, ti prego, non arrabbiarti. Si sistemo I capelli, ritocco il rossetto. Si spruzzo un po', di profumo e cercò di allontanare Mark dalla sua mente. Nel frattempo, Mark era seduto nella sua stanza d'albergo. Fissando il telefono e provando un'ondata di rabbia e dolore. Aveva appena pregato la moglie di non andare all'appuntamento. Solo per sentirsi dire da lei che sarebbe successo. E che domani sarebbe andato tutto bene. Si rese conto, con una tristezza immane, di aver perso la donna che aveva amato negli ultimi 20 anni. Nathan, l'investigatore privato, era parcheggiato dall'altra parte della strada rispetto alla loro casa prima delle 20:00 e guardava Emily entrare nel garage. Un'ora dopo, un'altra auto entrare nel vialetto. Nathan prese nota della targa, fece alcune telefonate. E nel giro di 10 minuti inviò a Miller e Mark le informazioni di cui avevano bisogno. Il numero di telefono di casa e l'indirizzo. Furono inviati ai telefoni di Miller e Mark. Prima ancora che la coppia uscisse per il loro appuntamento. Quando Robbie entrò in casa, notò la tristezza negli occhi di Emily. Fai che stava lottando con il senso di colpa e l'insicurezza. Conosceva bene questo scenario. Le mogli hanno spesso momenti di dubbio prima di fare qualcosa al di fuori del loro matrimonio. Sapendo di dover agire in fretta. Robbie andò da lei e le chiese. Emily cosa che non fea? Sembi così triste. Robbie, forse non dovremmo farlo, confessò ai Emily. Con le lacrime che le scendevano sul viso. Ho pensato a Mark e a come mi ha pregato di non uscire con te. Mi sento così in colpa, come se lo avessi già tradito. Robbie si mise subito a confortarla. Sfruttando la sua esperienza per placare la sua ansia. Passò circa un'ora a parlare con lei usando il suo fascino. E la sua comprensione delle emozioni femminili per manipolare I suoi sentimenti. Fa tutto bene, Emily. Non dobbiamo farlo per forza. Capisco che non sei mai uscita da sola. Nemmeno per una cena o un film. Mark non capisce che siamo solo amici. Se sapesse quanto tengo a te come amica, probabilmente accetterebbe di più. Mi dispiace che non possiamo stare insieme stasera. Ma lo capisco. Non vedevo l'ora di stare in tua compagnia. E di provare quel nuovo ristorante. Che ne dici se facciamo una bella cena e ti porto a casa? Di sicuro non gli dispiacerebbe che tu cenassi con una amica. L'atteggiamento disinvolto di Robbie rassicurò Emily. Che nonostante il suo senso di colpa, era già vestita e desiderosa di uscire. Allen pukul 19 Nathan guardò la coppia allontanarsi. Verso un ristorante del centro. E segnalò subito la loro posizione a Miller e Mark. Nathan ha continuato a tenere Mark aggiornato per tutta la serata.
Le foto sono state semplici da scattare. E natan ha trascorso le 4 ore successive a documentare la serata. La coppia accena, tenendosi per mano. Entrando in un locale da ballo, ballando insieme. Baciandosi e comportandosi come una coppia innamorata. Ha anche catturato alcuni video di Robbie ed Emilie che ballavano lentamente. Con le mani di Robbie che toccavano in modo inappropriato Emily. Nathan inviò tutte le foto e i video a Mark. Prima dell'alba del mattino successivo. Alla 20 o'clock precis, Mark chiamò il padre di Emilie. Po. Erano amici intimi e compagni di golf Dani. E Mark ritiene necessario informarlo della situazione. Ciao Paul, sono Mark. Ciao Mark, siamo ancora d'accordo per il golf di domenica. Non ne sono sicuro, rispose Mark. Ho delle brutte notizie. In questo momento, sua figlia è uscita con un uomo del lavoro. Pensavo che la nostra relazione fosse a posto. Ma lei mi ha spiegato che aveva bisogno di qualcosa di più. E che stava uscendo con questo ragazzo. Sai che voglio bene a te Aura. Ma non lo tollererò. Considero il nostro matrimonio finito. Ha infranto il nostro contratto di matrimonio. E non posso perdonarla per questo tradimento. Volevo solo che tu sapessi il motivo di ciò che sta per accadere. Mi dispiace che debba finire così. Mark, mi stai dicendo che esce con un altro, sei sicuro? Non sembra la mia ragazza. Paul, c'è un investigatore privato che li sta osservando proprio ora a cena. Lei è fuori con lui mentre parliamo. Sta tradendomi il nostro matrimonio e i nostri figli proprio in questo momento. Mi dispiace. È difficile per me, ma volevo che tu sapessi la verità. Mi dispiace molto, Mark. Ti prego di non far nulla di avventato. So che lei ti ama e forse voi due potete risolvere la situazione. Mi dispiace, Paul. Ho finito. Ti chiamo presto. Rimandiamo a domenica prossima. Questo sta diventando un weekend terribile. Con l'indirizzo di casa di Robbie fornito dall'investigatore privato. Mark ha guidato per 20 minuti fino a incontrare la moglie di Robbie, Nina. Al suo arrivo, la donna sembra perplessa quando lui le chiede se la signora Turner. Sì, sono io. Posso aiutarla? Chiese lei, vestita con ginza, attilati e un top di piso che metteva in mostra la sua figura. Mark si costrinse a mantenere il contatto visivo per evitare l'imbarazzo. Lei è la signora Turner, la moglie di Robbie? Sì, rispose lei ancora confusa. Sta bene? Oh, è in ottime mani, mi creda. E con mia moglie in questo momento, disse Mark facendo un respiro profondo. Posso entrar un momento? Si sedetrò in salotto mentre Mark dava una notizia schiacciante. Signora Turner, mi dispiace dirglielo. Ma in questo momento suo marito Robbie e la mia futura ex moglie stanno uscendo insieme. Mia moglie mi ha detto proprio ieri che aveva bisogno di spiegare le ali. E suo marito è stato così gentile con lei che voleva ripagarlo. Sei sicura di avere l'uomo giusto? Il mio Robbie ha la sua partita a Charte del venerdì sera. Signora Turner, non sarei qui se non ne fosse certo. Il mio investigatore privato Eli sta osservando in questo momento. Ho foto e video che condividerò con lei. Ma volevo che lo sapesse. Mi è dispiaciuto lasciarla piangere.
Ma sembra c'è la loro relazione abbia probabilmente distrutto il loro matrimonio. Questo è il gioco che Robbie ha scelto di far. Nina sembrava distrutta mentre Mark se ne andava. Provando un misto di dolore e rabbia nel vedere l'impatto della relazione su un'altra famiglia. Sabato mattina, dopo l'arrivo della colazione, Mark si sedette nella sua stanza dal borgo con una tazza di caffè tipico del hotel, cercando di godersi il comfort del letto morbido. Ma la Roma e il relax erano oscurati dalla mar realtà della sua situazione. Aprendo le foto del P, rimase colpito dal tradimento della moglie. Anche se Emily era tornata a casa una di notte. Le prove della loro serata insieme. Dei baci, dei balli e dei tocchi inappropriati di Robbie erano più di quanto Mark potesse sopportare. Le calze che Emily aveva indossato per Robbie e che in precedenza si era rifiutata di indossare per Mark, intensificano i suoi sentimenti di tradimento e mancanza di rispetto. I video e le foto rivelarono un livello di intimità e di affetto che stroncio ogni speranza di riconciliazione di Mark. Era sopraffatto dall'umiliazione e dalla rabbia, incapace di sfuggire alla dolorosa consapevolezza dell'infidelità della moglie. Il sabato pomeriggio, la determinazione di Mark si era consolidata. Alle pukul 14 incontro a Candy, una escort al hotel. Trascorsero le 2 ore successive a fare conoscenza. E Mark chiari cosa stava cercando. Candy era la scelta perfetta per il suo piano. E poco dopo le 6:00 erano già tornati al hotel di Mark per prepararsi a trascorrere del tempo insieme. Prima di andare al letto, Mark pose sul comodino un biglietto che aveva preparato per Emily. C'era scritto: Emily, ieri sera ha infranto il nostro contratto di matrimonio. E le promesse nuziali per non parlare del mio cuore. I piani di Mark erano definiti e lui era determinato ad affrontare la realtà del suo matrimonio in frantumi. La nota di Mark recitava: Dal momento in cui hai rotto il contratto, non ci considero più sposati. Sì, legalmente stiamo ancora insieme. Ma il contratto è rotto. E ora siamo entrambi liberi di fare ciò che vogliamo. Ho intenzione di prendere la camera da letto principale. Perché questa è casa mia. Sei il benvenuto in tutte le altre stanze della casa. Ma non sei più il benvenuto nel mio letto. I tuoi vestiti e le tue cose sono nelle stanze degli ospiti. Ti prego di rispettare il mio spazio personale. Hai ottenuto quello che volevi, la tua libertà. E ora io ho la mia. Spero che tu sia felice della tua decisione e della tua nuova vita. Con affetto il tuo ex marito Mark. Si tolse la fede nuziale e la pose sopra la lettera sulla porta di ingresso. Tenendolo all'altezza degli occhi. Uso uno dei suoi coltelli da collezione. Per trapassare il centro dell'anello. Attraverso la lettera. E conficciarlo nella porta di legno. Questa sarebbe stata la prima cosa che Emilia avrebbe visto quando sarebbe tornata a casa quella sera. Oleting pon 1:00 Emilia tornò a casa da lavoro. La vista del coltello conficciato nella porta la mise subito in allarme. Si avvicinò alla porta con cautela. E la sua ansia aumentò quando notò il biglietto e la fede nuziale di Mark. Il cuore le batte forte mentre legge la lettera. E le lacrime le rigano il viso.
desiderosa di sistemar le cose. Strinse la lettera e l'anello. E si precipitò in casa. Chiamando Mark nelle stanze buie e vuote. Quando sentì dei lievi rumori provenire dalla camera da letto. Corse super le scale, sperando di trovarlo lì. Il suo cuore affondò quando aprì la porta della camera da letto. E vede una donna giovane e attraente. Che cavalcava a suo marito. Emilia rimase immobile sotto shock. A guardare l'infidelità del marito. Nel oro letto con Iugale. Il tradimento e l'umiliazione la sopraffecero. E urlò a Mark. Con la voce piena di rabbia e di dolore. Come hai potuto, bastardo? Emilia fuggì dalla casa. Con le lacrime che le scendevano sul viso. Mentre guidava verso la casa di sua sorella Mary. Una volta lì. Scoppiò a piangere. Spiegando a Mary. Di aver sorpreso Mark. Letto con un'altra donna. E di non sapere a chi altro rivolgersi. Mary ascoltò, cercando di consolarla. Ma non riuscì a nascondere la sua delusione. Non sembra una cosa da Mark. Disse Mary. Tra tutti. Non avrei mai pensato che ti avrebbe tradito. Ti ha sempre mostrato così tanto amore e rispetto. Sono sempre stata gelosa delle attenzioni. E dell'affetto che ti dava. Questo non è da lui. È successo qualcosa altro. Quale pensi sia la causa di tutto questo, Emilia? Piangendo, Emilia rispose a bassa voce. Non lo so. Forse perché sono uscita con qualcuno ieri sera. Non riesco a pensare ad altro. Come sarebbe a dire che hai avuto un appuntamento? Con chi? Solo un ragazzo del lavoro. Non era niente di sessuale. Solo una cena e un po' di ballo. Mi faccia capire bene. Disse Mary, incredula. Ieri sera sei uscita con un altro uomo. Hai cenato e sei andata a ballare mentre hai lasciato tuo marito da solo a casa. È davvero questo che è successo? Beh, sì, ma la fi sembrar una cosa brutta. Ma sei impazzito, disse Mary. La sua frustrazione era evidente. Pensi davvero che Mark sarebbe d'accordo se tu uscissi con un altro ragazzo? Gli ho detto che era solo una serata fuori. E che non aveva nulla a che far con il sesso. Solo per divertirsi un po'. Porca puttana, sei un disastro. E non riesco a credere che tu sia mia sorella. Ora capisco perfettamente perché un'altra donna nel suo letto. E a dire la verità non lo biasimo. Singhiozando in modo incontrollato. Emilie passò a Mary il biglietto dalla porta. Oh Emilie, hai combinato un grosso guaioio. Potresti aver perso tuo marito. E aver messo fine al tuo matrimonio per egoismo e stupidità. Senti, può restare questa notte. Ma domani devi tornare da lui e cercare di sistemare le cose. Lo chiamerò per chiedergli se può parlargli. Ma non sono sicuro che farà la differenza. Devi prepararti al peggio. So che mio marito mi caccerebbe per una cosa del genere. E Mark è molto più impegnato di Tom. E Emilia trascorre la notte da sola. Nella stanza degli ospiti di Mary. Piangendo fino ed addormentarsi e riposando a malapena. Mary mandò un messaggio a Mark, chiedendogli di richiamarla. Mark che apprezzava l'opinione di Mary. Sapeva perché la chiamava e la richiamò prontamente. Ciao, Mary, come va?
Ciao, Mark. Mi asorella e qui e mi ha spiegato quello che ha fatto. E gli eventi di stasera a casa tua. Non ti biasimo di certo e devo dire. C'è stata una ritorsione piuttosto rapida. Devo riconoscerlo. Con una breve risata, Mark rispose. Sì, mi conosci, Mary. Non sopporto le stronzate. Lo so. Senti, so che ha fatto un casino. Mi appesi e non posso gestirla così. Voi dovete parlar nei domani. Non so se la stai davvero buttando fuori di casa. E non ti biasimerei. Se non è ancora andata oltre con questo ragazzo. Forse dovresti considerare l'idea di risolvere le cose. Magari con una terapia d'urto per il suo cervello difettoso. In ogni caso, la prego di farla tornare a parlare domani. Mary, certo, può tornare. Questa è ancora casa sua e non elho cacciata via. Solo che non dividerai letto con me e finché sarà qui. Non sono più arrabbiata. La mia rabbia è stata sostituita da un profondo dolore. Per il suo tradimento. La lascerò parlar, ma non le prometto nulla sul futuro. In questo momento, odio questa donna tanto quanto l'amo. Il dolore ha il controllo dei miei sentimenti. E delle mie emozioni in questo momento. Mi ci vorrebbe un miracolo per pensare di riprenderla. Ma tu lo sai Gia. Sei tu el haciuto in famiglia. Non posso credere che mia sorella pensasse che a te andas bene. Che uscisse con un altro ragazzo. Che schioccia. Tieni duro e ricorda che ti ama ancora. Spero che non si sia fatta coinvolgere troppo da quel ragazzo. Per Mary manda la casa quando vuole. Per Mark, sei il mio preferito. Lo sai. Lo so, ti voglio bene. Per Mary, domenica a mezzogiorno tornando dalla palestra. Trova la macchina di Emily parcheggiata nel vialetto. E lei seduta al tavolo della cucina. Cercò di forzare un sorriso e disse: Non stiamo divorziando. Possiamo risolvere le cose perché ci amiamo. Rimasi in silenzio. Mi versai una tazza di caffè. E mi sedetti di fronte a Emily. Che armeggiava nervosamente con le mani. Dopo qualche sorso, alzai lo sguardo e finalmente parlai. Per me va bene, Emily. Che divorziamo o meno non ha più importanza. Quando hai infranto le nostre promesse matrimoniali. Il nostro matrimonio è finito. Non ci vedo più come una coppia. E tu sei libera di vedere chiunque tu voglia. Proprio come me. L'unico cambiamento è che non condividerai il mio letto. E non avremo rapporti intimi. Quella sera, sei uscita con il tuo ragazzo. Mark, non è il mio ragazzo e non è successo niente. Insistete, Emily. Emily, sei uscita con qualcuno che non è tuo marito. Ti sei vestita in modo provocante. Sei andata a cena, ti sei tenuta per mano. Ti sei fatta toccare in modo inappropriato. Hai baciato e hai passato il tuo tempo con lui invece con me. A te potrebbe sembrare una cosa da nulla. Ma per me è stato tutto. E ciò che ha messo fine al nostro matrimonio. Quindi se vuoi evitare il divorzio, va bene. Io non voglio il divorzio. Dagli tempo e tornerò nel tuo letto. Ma hai chiuso con la squadrina con cui stavi? Non la sopporterò. Scopiai a ridere, dissi. Questa è bella. Sei tu che hai infranto le nostre promesse matrimoniali?
non io. Nel momento in cui hai accettato di uscire con il tuo cosiddetto ragazzo. Mi hai liberato. Non ho intenzione di chiudere con Candy. E Giovanni. Attraente e divertente. Il suo corpo è incredibile ed una manta straordinaria. Onestamente, è il miglior sesso che abbia mai fatto. Abbiamo fatto cose che tu non mi hai mai offerto. E ora so cosa mi sono perso. Perché dovrei rinunciarvi? Forse non lo sai ancora, Emily. Ma mentre eri fuori con il tuo ragazzo. Ieri sera. Ho fatto visita alla sua adorabile moglie, Nina. Sapevi che hanno 3 bellissimi bambini? Dubito che tu ci abbia pensato mentre eri con il tuo amante. Comunque, Nina mi ha raccontato alcune cose interessanti su Emer Nice Guy. Sapeva che lei è la terza donna con cui Nina lo ha beccato quest'anno? Ha anche detto che Samantha Green, del suo ufficio, è stata l'ultima donna sposata con cui ha tradito. Cosa che ha portata al divorzio. Robbie ha una bella reputazione. Ma Nina ha abbastanza. Ha finalmente capito che ci tradisce una volta. Tradis sempre. Immagino che ora tu rientri in questa categoria. Tu e Robbie, poi, siete riusciti a distruggere 2 famiglie con 5 figli. Bello lavoro. Il suo volto era un'immagine di shock. Era chiaro che si stava rendendo conto che l'uomo per cui aveva rischiato tutto era solo un altro squallido traditore. La sua rabbia verso se stessa per essere stata così ingenua era evidente. Ed era inorridita nell'apprendere che Robbie aveva causato la disgregazione di altre famiglie. La sua frustrazione si fe strada e gridò al marito. Mark, non è il mio ragazzo e devi smetterla di dirlo. Non posso credere che tu sia andato a casa sua e le abbia detto che mi stava tradendo. Mio Dio, era solo una cena. Sei davvero crudele e offensivo. E che dire di te? Star con un'altra donna in casa nostra è imperdonabile. Questo deve finire. Solo cena? Hai dimenticato i bali sporchi, i baci e i palpeggiamenti al club? Ho promesso a Nina di inviarle tutte le foto e i video. Potrà usarli per dimostrare a Robbie che non si trattava solo di una cena, come hai sostenuto tu. So che forse non pensi che questo sia tradire, ma nel mondo reale lo è. Tradire il proprio coniuge con qualcun altro è un tradimento. Quando lo capirai? Pensi che io sia crudele e offensivo? Come giustifichi quello che hai fatto? L'amore e la cura? No, non rinuncio al mio tempo con Candy. Se non riesci a sopportarlo, non devi restare qui. No Mark, voglio che tu smetta di vederla stia con me. Non vedrò nessun'altra, te lo prometto. Me lo prometti? Oh, lo prometti. È una cosa riccia. Hai promesso di essere mia moglie, rinunciando a tutti gli altri. E questa promessa è andata in fumo, non è vero? Quindi Emily, se la situazione non ti piace, sei libera di andartene o di divorziare. Magari puoi trasferirti dal tuo amante, perché avrai bisogno di una nuova casa. Voi due meritate l'altro. Oppure puoi restare qui. O magari trasferirti da tua sorella Mary. Sono sicura che le farebbe piacere averti con se saresti un ottimo esempio per le sue ragazze. Mark ha intenzione di smettere di frequentare quella sgualdrina. Non mi ami. Non può tornare insieme e star con me. Emily è troppo tardi per questo.
Nel momento in cui mi hai detto che volevi un altro uomo, hai distrutto tutto. Se ti amo, ho tanto amore, la mia fiducia è sparita. Non so se potrò mai fidarmi o amare qualcuno che può scartarmi così facilmente. Un vero uomo non tolererebbe mai che sua moglie stia con un altro uomo. Ma tu hai fatto proprio questo? Mi hai detto chiaramente che volevi star con qualcuno al di fuori del nostro matrimonio. E che l'avresti fatto a prescindere da quello che avrei detto. Ora che hai aperto la porta a questo tipo di accordo, dovrei convivere anche con i miei desideri. In questo momento voglio star con Candy, una donna giovane e seducente che soddisfa fantasie. Che non ho mai immaginato. Immagino che vedermi felice con un'altra donna non ti piaccia, vero? Beh, ora stai iniziando a sentire un po' del dolore che mi hai causato e stai per affrontarne le conseguenze. La vendetta può essere brutale, ma non è una fortuna. Per quanto riguarda il divorzio, la decisione spetta a te. Possiamo continuare a vivere insieme come coinquilini e vedere come fanno le cose. Oppure puoi farmi un cenno di ascenso e in una settimana avrò pronti documenti per il divorzio. Stea a te decidere tesoro. Per me non fa alcuna differenza. Lo dissi con fermezza e lei capì che ero serio e non aveva intenzione di discutere in quel momento. Per il mese successivo portai Candy a casa ogni fine settimana e facciamo l'amore più volte al giorno. Era spettacolare. Il suo corpo depilato era pura beatitudine e mi aiutò a ritrovare la fiducia che il tradimento di Emily aveva mandato in frantumi. Emily disprezzava i fine settimana e mi implorava di smettere di vedere Candy. Ma io continuavo. Emily se ne andava appena io e Candy tornavamo a casa il sabato sera e non tornava finché Candy non se ne andava. Avevo accettato di mandare un messaggio a Emily dopo che Candy se ne fosse andata. Dovevo ammettere che mi piaceva sia il sesso che il disagio che Emily stava provando. Anche se cominciava a serpeggiare un po' di senso di colpa. La settimana successiva mi resi conto che il sesso con Candy era fantastico. Ma si trattava solo di sesso. La mancanza di una vera intimità e il costo crescente cominciavano a darmi fastidio. Quando Emily tornò la domenica sera, le dissi che non avrei frequentato Candy per un po'. E le accennai che avevo intenzione di cercare un'altra donna. Emily mi pregò di riprenderla e di smettere di frequentare altre donne. Ammise il suo errore e disse che non voleva nessun altro che me. Mark, mi stai imponendo abbastanza. Ogni settimana dovevo vedere questa ragazza entrare in casa nostra e star con l'unico uomo che amo. Il dolore è insopportabile e non sopporto di vederti con un'altra. Ti prego, dammi una possibilità. So che non posso competere con lei, ma posso darti amore e cose che nessun altro può far. Il suo appello mi colse di sorpresa. Amore? Sai almeno cos'è l'amore, Emily? L'amore non è voltare le spalle al proprio coniuge e annunciare di voler uscire con altri uomini. No, non credo che tu capisca veramente l'amore e quindi non può dar qualcosa che non hai. Ma ecco cosa farò. Non uscirò con nessun altro finché non faremo una terapia di coppia. Se riusciamo a risolvere le cose, forse c'è un futuro per noi. Salto a giù dal divano, abbracciandomi e baciandomi dappertutto per finire sulle mie labbra. Oh, grazie tesoro. Ti prometto che mi farò perdonare. Non così in fretta. Non ti sto perdonando per quello che hai fatto. Ci sto solo dando un'ultima possibilità prima di decidere, di chiudere definitivamente le cose. Mark,
non parlare così. Tu mi ami e so che staremo sempre insieme. Posso dormire con questa notte per favore? Mi chiese baciandomi. No, non ancora. Sono ancora perseguitato dalle immagini di te con quel ragazzo. Il ricordo di te che baci un altro uomo e che gli permetti di toccare parti di te che sono mi di diritto e un tormento costante. Sono il tremodo furiosa con te per avermi incautamente ferito e per aver gettato via il nostro matrimonio. Sei fortunata che i nostri figli non lo sappiano. Altrimenti non vorrei pensare a cosa penserebbero della loro madre. Può dire che sono ancora arrabbiata per quello che hai fatto. Faremo le cose con calma e vedremo come fa la terapia. Ho fissato un appuntamento con la dottoressa Madison per martedì. E inizieremo il doloroso processo di rivisitazione della relazione, del dolore e dell'agonia 2 volte a settimana per i prossimi 3 mesi. Si tratta della stessa routine terapeutica di cui avete letto altrove, altrettanto estenuante. Dovevo rivivere la relazione e ascoltare ore di gergo psicologico. La vita sarebbe stata molto più semplice se tu fossi rimasto fedele. Ma credo che fosse cedere troppo. Dopo 3 mesi di terapia psicologica 2 volte a settimana, siamo riusciti a risolvere la situazione. Emily ha visto il dolore che aveva causato e ha capito la mia reazione. Si lamentava che la mia vendetta era stata dura. Ma le spiegai che aveva rotto i nostri voti e mi aveva dato la libertà. Nel momento in cui aveva accettato di uscire con un altro uomo. Alla fine lo accetto, anche se era ancora infelice. Il consulente tuttavia mi ha dato del filo da torcere per la mia vendetta. Ma francamente non mi importava. Lo rifarei senza esitare. Ho ripreso Emily con un accordo post-matrimoniale in cui lei perde tutto. Per qualsiasi relazione extra con Iugale. Ha accettato un localizzatore GPS sul suo telefono. L'accesso completo alle su email e ai suoi messaggi di testo. Senza alcuni inganno. Ho chiarito che ci sarebbe stata tolleranza zero. Per qualsiasi tipo di infidélità, emotiva o fisica. E lei ha promesso di non permettere mai più a un altro uomo. Di flirtare con lei e di rimanere fedele. Continuavo a sentire le parole di Nina. Ci tradisce una volta, tradisce sempre. Un anno dopo, le cose erano tornate come prima della sua relazione. Ma ora la tenevo d'occhio molto più da vicino. Sapendo che poteva succedere di nuovo. Sua sorella Mary e io lavorammo insieme per garantire che Emily rimanesse incarreggiata. Il divorzio di Robbie fu costoso. La moglie ottenne la casa, il mantenimento dei 3 figli e gli alimenti. Robbie finì in un monolocale. Al verde dopo aver pagato per la sua infidélità. Ironicamente, ha perso tutto per qualche cena. Qualche ballo e qualche bacio, che schiocco. Emily è rimasta mortificata quando ha saputo dei precedenti tradimenti di Robbie e di come abbia contribuito al divorzio di Michelle. Quando scoprì i precedenti tradimenti di Robbie, si rese conto di quanto fosse vicina a rovinare la sua vita e l'amore della sua famiglia. Ha giurato di non commettere mai più un errore simile. E si ha impegnata a dimostrare il suo amore a me e ai nostri figli. Fedele alla sua parola è rimasta fedele. Nonostante i suoi sforzi non riuscì a cancellare il ricordo di aver visto quella ragazza con me. E non mi avrebbe mai più permesso di farlo. Dopotutto,
io appartenevo alle. Peccato per Roby. Tradire una donna sposata può essere un obiccio stoso. E può essere doloroso se il marito sbagliato lo scopre. È stato fortunato che io non fosse un tipo vendicativo. Ma se avessi seguito la cosa, l'esito sarebbe stato molto diverso. La cosa divertente dei cornuti involontari. E che non dimenticano mai e alla fin cercano di vendicarsi. 2 anni dopo aver divorziato da Michel Anthony. Il cornuto involontario dell'ufficio di Emilie. Era nel parcheggio del pub quando Roby stava per salire in macchina. Un'ora dopo, un altro frequentatore del pub trovò Roby a faccia in giù. Svenuto sul marciapiede con 2 braccia rotte. Una costalla rotta e i testicoli perforati. Il tempo ci dirà se Roby ha mai imparato la lezione.